vere golosone e mangiano solo le cose che sono appena state messe nel loro piatto. Per questo gli ingegneri agrari si sono inventati questo oggetto che per 4 o 5 volte al giorno si occupa di arieggiare la loro razione, detta Unifeed, per avvicinarla, farle venire loro voglia di mangiare. E infatti guardate qua come sono accorse tutte a mangiare. Se vi è piaciuto questo video commentate coraggio. Bambine, il pranzo è pronto!